Buongiorno, una giornata scoppiettante, iniziamo in maniera diversa, avete visto? Siamo su un ponte di quelli, non si sa come stanno in piedi, ed è un ponte che praticamente si muove anche in orizzontale, è una cosa impressionante. È un ponte, come vedete, tutto in legno, sperando che resista, che attraversa il fiume Bendimai. Siamo sempre ovviamente in Turchia, molto vicino al confine con l'Iran, ed è un fiume, questo qua, che alimenta il lago che abbiamo visto ieri, che è anzi il principale affluente, ma ha una piccola cosa, dovuta da quelle che sono erosioni vulcaniche, è una cosa che adesso vi andiamo a far vedere. Volete sapere tutto subito? Dai, andiamo. Il rumore in sottofondo credo che l'abbiano già capito che cosa c'è qua. Secondo me no. Secondo me sì, a parte i pioppi che stanno volando. Dai, facciamogli vedere come ondeggia il ponte in orizzontale. Non si deve, si sente soprattutto. Non si capisce, dai. Guardalo. Un po' bisogna tenersi. Ma vedi come ondeggia? Notate anche il parapetto come è fatto, capito? Cioè, questa roba di legno. Comunque, attraversando questo benedetto ponte, sì, andiamo in un'area dove c'è un ristorantino, dove ci sono tutte, diciamo così, delle postazioni da picnic, dove oggi è lunedì, ragazzi, viene utilizzata. Anche noi pensavamo, siamo arrivati ieri, pensavamo oggi non ci sarà nessuno. E col cavolo, stamattina alle 8 era pieno così di gente. Comunque andiamo dall'altra parte e vi facciamo vedere, va? Mauri ha un peso specifico in grado di far rimbalzare. Quando è a metà ancora peggio. Aiuto! Finalmente vi svegliamo che cos'è. Siamo alle cascate di Muradir. Questa zona è già molto rinfrescante perché arrivano tutte le goccioline. Due note tecniche, questa cascata è altissima, ben 29 metri. 18. Ah, 18. Ok. Ben 18 metri, ne ho dato qualcuno in più. Cos'è portata? Non lo so, la portata. Portate di 5.000 litri al secondo. Ma che cazzo dici? Ma che cazzo ne so, ero in mezzo. Ma 5.000 cosa vuol dire? Magari è un torrente. Siccome Dico, no? d'inverno qua fa molto freddo, freddissimo, quando fa freddo, appunto, freddo, gela anche la cascata dal freddo che fa. Esatto, perché non vi dimenticate che siamo a 1850 metri. Quando d'inverno gela diventa tutta ghiacciata, sembra, dicono, come i travertini di Pamukkale, perché diventa tutta a cascatelle bianche. Però per fortuna a noi non è toccato vederla in quel periodo. Comunque, come tutte le altre cascate nel mondo, C'è l'acqua e c'è il salto. quando gela fa il salto e sembra Pamukkale. No, qualcuno non gela, per quello te lo dicono. Guardalo qui l'albero assassino, guarda!
parte che i pioppi volano peggio che al parco faunistico delle Cornelle, l'acqua non invita a farsi il bagno. Come vedete alle mie spalle c'è una parete di basalto, roccia vulcanica, ed è per questo che si sono formate le cascate, perché l'acqua è riuscita a erodere quest'area proprio perché è abbastanza morbida e quindi si è creato questo salto. Anche lui! Ciao! Ciao Italia! Ragazzi, si è dormito bene, però una nota. Abbiamo letto, questo ovviamente dopo, che ci sono stati altri viaggiatori che hanno dormito qua per 80 lire invece che 150 quello che abbiamo pagato noi. Però comunque si è dormito molto bene. Se invece volete pagare, cioè non avete bisogno di questi servizi, fate praticamente il giro, c'è un ponte a 2-3 km più in basso, andate dall'altra parte del fiume e c'è un parcheggio comunale che è gratuito. Mi vedete qui alla guida, è stata carino, soprattutto fresco sto posto, anche vicino alla cascata. Ora accendiamo il motore, facciamo un'oretta e mezza di strada e andiamo dall'altra parte. Non ve lo dico perché non so se è aperto, solito discorso. Per oggi ci dà sole tutto il giorno, quindi se abbiamo fortuna facciamo una bella giornata, né troppo il caldo né troppo il freddo, perché siamo di quota, c'è il sole, quindi arriveremo a 28-30 gradi, insomma normali, estivi, non 47. Eri un po' fuori, non ti si vedeva. No, come se non ci fossi. Fate come se io non ci fossi. Ecco, l'ha detto lei, fate come se non ci fossi. Ma se ti vogliono tutti, smetti. Comunque, volevo anche ringraziare i signori carini che prima ci hanno fatto la foto, perché avete visto apparire questa foto nelle immagini. Com'è andata? Niente, eravamo lì e loro hanno cominciato a parlare in turco, Carini. perché sempre ci provano. E la cosa ecco. E la cosa bella è che loro continuano, tu gli dici inglese, traduttore... E hanno cominciato a parlare in turco perché loro ci provano sempre, comunque vogliono comunicare, e anche se gli dici inglese, traduttore, loro ti parlano in turco, poi ci si capisce a gesti, volevano una foto con noi, quindi col loro cellulare ci siamo fatti una foto. Allora poi ho detto anch'io voglio una foto. Ed eccola lì la foto, spiego. Poi volevo commentare una cosa, avete visto la mia barba? Che Marina me l'ha fatta tagliare, ok? Tagliala un po' perché solo che adesso si gonfia. Il cotonello. Quindi non riesce più, anche se mettendogli l'olio... Devo trovare una soluzione. Se qualcuno sa come farla stare bella dritta. Gel. Ma sì, dai, gel. Gel da barba. Vabbè. Ci sarà. Poi scrivete qui sotto, voi barbuti, voi brutti barbuti, fate commenti e consigli pratici per mantenere la barba bella dritta e scolpita. Un po' l'ingresso in Marocco di alcune cittadine o anche paesini o cambi di provincia, che c'erano queste sorte di porte d'ingresso. Però siamo orientali. Ci hanno superato questi viaggiatori, ci hanno salutato, hanno il tendalino montato sul portapanchi, le valigie sopra, dentro sarà camperizzata, penso, una station wagon, una Volvo, una busettata, beh, bella larga, dai. Sì, sì, dormi bene lì dentro. Hanno un bel po' di adesivi comunque. Non rende l'idea di quanto è piatta questa pianura. Piatta e infinita. E siamo a 2000 metri. Sì, io mi immagino un po' così le pianure della Mongolia, no? Mi immaginavo così, con i greggi di pecore, questo piatto senza vegetazione. Ma lo vedremo, ci sarà occasione di vederlo. Ma noi non siamo in Mongolia, bensì al confine con l'Iran. Queste montagne sono già il confine con l'Iran. Mi sa che già si vede anche la linea di demarcazione. Comunque siamo a 2200 metri più o meno di altezza e Bruto si sta comportando bene, per quanto non avendo turbo e il gasolio e 60 cavalli marci, però sai, ce la fa.
avete visto che formazione rocciosa strana è? E quel furgone blindato in mezzo alla rotonda. Qua ragazzi siamo veramente al confine, quindi siamo tutti sull'allerta qua. Ogni volta che passiamo ci guardano. Adesso è venuto fuori addirittura, ci ha salutato, sanno che stiamo passando. E torretta militare là sopra. Ragazzi, Bruto ha toccato i 2500 metri d'altezza. In seconda ha praticamente neanche più la forza di salire. Sta andando pianissimo. Fumiamo come dei turchi. Visto che siamo qua. E qua sulla destra c'è il confine molto vicino iraniano. Questa rete è già confine iraniano. Quella striscia bianca lì, il confine fisico, proprio il muro fisico che delimita la parte della Turchia dall'Iran. Che Però, è a 50 metri. esatto, però qua lungo la strada c'è già tutta una rete militare con i cartelli di divieto di entrata, ovviamente, per evitare che le pecore ci possono andare, però. Allora sì, mica sono pericolosi. Quello che avete più o meno visto, quello era il Monte Ararat, molto importante perché, insomma, per le varie religioni, diciamo così, poi ve lo spiegheremo. Peccato che era completamente coperto da una perturbazione, però in questi giorni qua dovremo vederlo da più punti, spero di farvelo vedere senza nuvole. Oh, è riapparso il Monte Ararat. Ciliegie. I carretti sono il metodo di vendita più comune. Cipollotti. Traffico e fango. Truccia. Ciliegie. Ragazzi, ve l'avevo detto, no? Che era meglio che non vi dicevo perché poi dopo non sappiamo se è aperto. È chiuso. Te la sei tirata allora? Forse sì. Lascia stare mia nana. Si spacca l'antenna. Vabbè ragazzi, brutto tempo. Siamo arrivati anche presto, sono le 2. Sì. Infatti volevamo, come posso dire, vedere questo posto in fretta, poi rilassarci un attimo e ci rilassiamo subito. Subito, sì. È chiuso il lunedì, è aperto tutti gli altri giorni, sabato e domenica incluse. Ma pensate. E noi non abbiamo controllato su Google, che tutto sa. Beh, però di solito il lunedì sono aperti, magari sono chiusi. No, però vabbè, dai, non è un problema. Tanto noi ci restiamo qua. Ma loro non sanno neanche che cosa, dove siamo arrivati. Ma io volevo tenere per domani. Sì, allora, il posto che dobbiamo vedere oggi non ve ne parliamo ancora. Aspettiamo l'apertura domani mattina. Stiamo qua al vento, Sperando. al freddo, al gelo e domani mattina lo visitiamo e ve ne parliamo. Quindi adesso noi abbiamo fatto pranzo con i mac and cheese, macaron cheese e c'ho già la mappazza qua, ne ho voglia di dormire che la metà basta. Il tempo è freschino, con una copertina secondo me si sta anche bene. Sono le 2, ci sono 17 gradi. Comunque adesso dobbiamo fare qualche lavoretto così sul computer e basta. E dopodiché ci vedremo un film, ci annoieremo. 8 film, possiamo vederci tipo una serie intera perché dalle 2 di pomeriggio fino a domani mattina. Un libro, ti rilassi, leggi. Io leggo tutte le sere. Io invece non ho tempo per fare queste cose. Perché alla sera lui guarda i filmini su TikTok. No, YouPorn. Direi che A questo punto il castello ce lo vediamo domani e voi ce li vediamo domani. ciao. Ragazzi. Ah, oggi viene la rana a chiudere il video. Ci sono volte che un uomo deve andare contro le proprie convinzioni. Allora fa freddo, volevamo mangiare i pomodori, solo che qua c'è nuvoloso e
picchiaduro al vento, ci sono 12 gradi e quindi non ti viene proprio voglia di mangiare l'insalata. Però per fare qualcosa di veloce noi abbiamo un magazzino segreto delle schifezze, cioè nel senso delle cose da provare. E una cosa da provare... No. Mac and cheese. Secondo me devi spiegare molto meglio, perché io credo, anzi spero vivamente, che la maggior parte della gente che ci sta guardando non sappia cosa siano i mac and cheese. Guarda, lo spero vivamente. Mac and cheese è un pasta e formaggio, ok? Che è stata inventata in America con una pasta scotta tipo tortiglia, così qua, Mac, ok? che sta per? Macarrones. E cheese, che è un cheddar, un formaggio del cacchio. In più, quando lo fanno loro, vabbè, usano formaggio, potrebbe anche essere buono, ma confezionato, e quasi tutti li trovi confezionati dalla Knorr, cioè tutta roba porcheria, cioè latte in polvere, quelle cose di formaggi in polvere, vabbè, comunque, niente. Però poi alla fine è una porcata ed è buona, perché come tutte le porcate. Sappiamo. Ma io quando l'avevo mangiato in America era buona. Ora, l'altro giorno l'ho vista al supermercato e ho detto, ma sì dai, teniamoli lì, un giorno lo mangiamo, no? Ecco, è venuto il giorno. C'è da dire che la foto rispecchia la realtà, eh? Sì. Quello sì. Per il tocco di classe. Adesso voglio vederti all'assaggio. Una merda.